30 maggio 1431 muore bruciata sul rogo Giovanna d'Arco, la patrona di Francia. Ad appena 19 anni, la cosiddetta Pulcella d'Orléans viene condannata a morte e arsa viva nella città di Rouen. Giovanna ha un ruolo fondamentale nella storia della Francia. È lei a galvanizzare e a condurre alla vittoria le truppe francesi nella guerra dei 100 anni contro gli inglesi. Fatta prigioniera a Compiègne, la giovane, che veste abiti da guerriero, viene sottoposta a un crudele processo per eresia e stregoneria. Solo nel 1456 il pontefice Callisto III, al termine di una seconda inchiesta, dichiara la nullità del processo e riabilita la figura di Giovanna d'Arco, che viene beatificata nel 1909 e dichiarata santa da Benedetto XV nel 1920.